Se la Lega Nord esce bastonata dal voto nel veneziano, a Musile di Piave non se ne sono accorti. Gianluca Forcolin, il sindaco onorevole della Camera dei Deputati per il Carroccio, fa il bis e riparte da dove aveva finito. PDL sconfitto, ottimo risultato del grillino Osvaldo Biancon, con lui il Movimento 5 Stelle entra per la prima volta in Consiglio. Il centro-sinistra mantiene le sue posizioni strategiche nel veneziano. A Marcona Andrea Follini spazza via gli avversari garantendo la continuità con i 2 mandati di Tomasi. Anche qui gran risultato del Movimento 5 Stelle con Francesca Gottardo arrivata terza nella lotta per il primato. Il centro-sinistra trionfa senza sorprese a Noventa di Piave con Alessandro Nardese che rimane sindaco, così come a Salzano dove Alessandro Quaresimin resta alla guida dell'amministrazione. Il centrodestra tiene botta dove l'alleanza tra Lega e PDL c'è ancora, come a Campagna Lupi dove Fabio Olivieri viene riconfermato sindaco o a Pramaggiore dove vince Leopoldo Demo. L'alleanza invece non basta a Caorle dove Antonio Zanon viene battuto dalla lista civica dell'avvocato Luciano Striuli, volto nuovo della politica. Guerra tutta interna al PDL invece nel comune dal voto più incerto ed a Cardiopalma, quello di Santa Maria di Sala dove Nicola Fragomeni batte il sindaco uscente Paolo Bertoldo. Entrambi del PDL avevano usato 2 liste diverse e concorrenti. La vittoria è andata a Fragomeni per appena 31 voti.